Ti aspettavo a noi. Sei uno dei leaders, o un soldato. Ti ucciderò, ti ucciderò. Questa è la mia missione più importante. La porto a Termini e torno a casa. Vieni. Tutti ridevano di me. Dicevano, dicevano che sono un folle. Ora tutti devono vedere che ho ragione, che avevo ragione. Continua così. Va più vicino all'ingresso della capanna. Ucciderai tutti e due. Se dovessi farlo, sì. È stata una biglaccheria costringermi a uccidere lo sceriffo. Questa è la mia rivincita. E tutti mi ringrazieranno. Sapevo che sarebbe finita così. Lo sapevo. Lo sapevo. Lo sapevo. Lo sapevo. Lo sapevo. Lo sapevo. Lavorì. Lo sapevo. Lo sapevo. Ah!